Perde terreno, ma è sempre lì in cima. Il Movimento 5 Stelle si attesta sul 25%, meno 8 rispetto al largo consenso riscosso alle politiche del 2013, e il segno meno coinvolge anche il Partito Democratico. Sono alcuni dei dati del barometro politico dell'Istituto Nazionale di Ricerche Demopolis, che ha misurato il peso dei partiti nell'isola e le intenzioni di voto se i siciliani si recassero oggi alle urne per eleggere il Parlamento nazionale. La simulazione disegna un quadro che ovviamente risente anche dei recenti mutamenti degli scenari. Ma andiamo con ordine. I grillini perdono 3 elettori su 10. Il crollo non scalfisce però la leadership nell'isola, conquistata appena 9 mesi fa. E veniamo ai democratici, alle prese con le primarie dell'8 dicembre. Il PD, in attesa degli eventi, incassa una defezione di circa 2 punti percentuali, passando dal 18,6 al 16,5. La fresca scissione nel PDL, che alle politiche in Sicilia aveva ottenuto complessivamente il 26,5%, fa avanzare il centrodestra. In testa Forza Italia di Berlusconi con il 16%, poco distante il nuovo centrodestra di Angelino Alfano con il 12%. Il premio si traduce in caso di alleanza in 1,5 punti percentuale, grazie ad una certa capacità di attrazione di segmenti dell'elettorato centrista che avevano preferito Mario Monti lo scorso febbraio. E nel solco del segno positivo anche il megafono, nonostante l'offensiva condotta dal PD sul movimento fondato dal governatore Crocetta. L'incremento è di quasi 2 punti percentuali. In rialzo le quote dell'UDC, seppure lo spostamento in avanti sia lieve, dal 2,8% delle politiche al 3% di oggi. E il sondaggio si chiude con SEL, nel partito di Nichi Vendola scricchiola qualcosina, e con Fratelli d'Italia che registra un meno 0,5%. E intanto, per tornare ai nuovi scenari, quasi certamente gli ex Alleanza Nazionale usciti dal PDL confluiranno nel gruppo che all'Ars fa riferimento a Nello Musumeci, leader storico della destra nell'ambito di un accordo con Forza Italia.